Vorrei morire con della musica. Possibilmente, dopo aver bevuto una tisana al limone. Possibilmente, mentre piove una pioggerella leggera. Personalmente, eviterei il dolore, separandomi lievemente dal mio corpo morto. Vorrei che un gattino venisse a leccarmi la mano e mi aggolasse sentendola fredda. E che non ci fossero macchinari di ospedale intorno, né lumache di quelle senza guscio, che mi fanno parecchia impressione e si mangiano sempre le verdure nell'orto. Poi la luce dovrebbe essere grigia e fioca come quella dell'Olanda, e le persiane semichiuse, e mia mamma non dovrebbe essere lì già da molti anni, e che già da molti anni abbia superato il dolore per la sua morte. Vorrei almeno accorgermi che sto morendo, cioè magari non tutto d'un botto, ma piano piano, come una cascatella di goccioline che si ricongiungono al fiume. Possibilmente vorrei sprigionare un piccolo arcobaleno o spirare una piccola aurora boreale e che qualcuno che sta andando di corsa a prendere il treno lo vedesse e si fermasse un attimo a guardare. Mi piacerebbe ci fosse un ponte e che succedesse verso l'ora del tramonto, che non ci fosse paura, che anche se sarò sola, sarò sazia di aver collezionato abbastanza momenti con il sole in faccia, con le gambe che tremano per l'emozione, abbastanza concerti da meritare una recensione, aver scoperto cosa ci sia nei buchi neri, logorato molte paia di scarpe. Saperne qualcosa di più di fisica quantistica, percorso sentieri più o meno sconosciuti, riempito abbastanza quaderni o file Word da pubblicare. Poi vorrei che tutto diventasse come quella volta che camminavo lungo la statale per tornare a casa. Pioveva ed era buio e fangoso e caddi nel fosso del guardrail con i camion che mi passavano di fianco. Senza senso. Umido e miracoloso.